Parea dinanzi a me con l'ale aperte, la bella immagia che nel dolce frui liete faceva l'anime concerte. Parea ciascuna rubinetto in cui, raggio di sole, ardesse sì acceso che nei miei occhi rifrancesse lui. E quel che mi convier ritrarte steso non porto voce mai, né scrisse in chiostro, né fu per fantasia già mai compreso, che io vidi, ed anche udì parlare lo rostro e sonarne la voce, e Dio mio, quando era nel concetto noi e nostro. E cominciò. Per essere giusto e pio, son io qui esaltato a quella gloria, che non si lascia vincere a desio, e in terra lasciai la mia memoria, si fatta che leggendi li malvagie, commenda a lei, ma non seguo la storia. Così un sol calor di molte braccia si fa sentir, come di molti amori, usciva solo un suon da quella immagia, onde io oppresso. O perpetui fiori dell'eterna letizia, che pur un parer mi fate tutti i vostri odori, solvetemi ispirando il gran digiuno che lungamente mi ha tenuto infame, non trovandogli in terra cibo alcuno. Ben so io che, se in cie l'altro reame la divina giustizia fa suspecchio, che il vostro non l'apprende con velame. Sapete come attento io mi apparecchio ad ascoltare, sapete qual è quello dubbio che me di giunco tanto vecchio. Quasi falcone cuscendo di cappello muove la testa e con l'ali si applaude, voglia mostrando e facendosi bello, vidio farsi quel segno che di laude della divina grazia era contesto. Con canti, guai, si sa chi lassù gaude. Poi cominciò. Colui che volse il sesto allo stremo del mondo e dentro ad esso distinse tanto culto e manifesto, non poteo suo valorsi fare impresso in tutto l'universo che il suo verbo non rimanesse in infinito eccesso. E ciò fa certo che il primo superbo, che fu la somma di ogni creatur, pur non aspettar lume, cadde acerbo. E quinci, a par con ogni minor natura e corto ricettacolo a quel bene che non ha fine e se in sé misura. Dunque, vostra veduta, che conviene essere alcun dei raggi della mente, di che tutte le cose su ripiene, non può di sua natura esser possente tanto che suo principio non discerna molto di là da quel che le permette. Però nella giustizia sempiterna, la vista che riceve il vostro mondo, com'occhio per lo mare, entrosi interna, che, benghe dalla proda veggia il fondo, in pelago non vede e non di meno egli è, ma c'è la lui l'esser profondo. Lume non è, se non viene dal sereno, che non si turba mai, anzi è tenebra, o d'ombra della carne o suo veleno. Assai temo aperta la lattebra, che tascondeva la giustizia viva, di che face quest'onco tanto creba, che tu dicevi. Un uomo nasce alla riva dell'indo, e quindi non è chi ragioni di Cristo, né chi legga né chi scriva. E tutti i suoi voleri e dati buoni sono, quanto ragione umana vede, senza paccato invido o di insirmoni. Muore non battezzato e senza fede. Ov'è giustizia che il condanna? Ov'è la colpa sua se gli non crede? Or tu, chi sei che vuoi sedere a cranna per giudicar da lungi mille miglie con la vetuta corta di una spanna? Certo, a colui che mego s'assottiglia, se la scrittura sopra voi non fosse, da dubitar sarebbe a maraviglia. O terreni animali, o menti grosse, la prima volontà che per sé buona da sé che sommo ben mai non si smosse. Cotanto è giusto quando a lei consuona. Nullo creato bene a sé la tira, ma essa radiando lui cagiona. Quale sovresso il nido si rigira, poiché appasciuto la cicogna e figli, e come quel che pasto la rimira, cotal si fece, e si leva ai licigli, la benedetta immagia, che l'alimo ea sospinda da tanti consigli. Roteando cantava e dicea, «O quali son le mie noti a te che non le indendi? Tal è il giudizio eterno a voi mortali». Poi si quietaron quei lucendi ingenti dello Spirito Santo, ancor nel segno che femora i romani al mondo reverendi. Esso ricominciò. A quel regno non salì mai chi non credette in Cristo, né pria né poi che si chiavasse al legno. Ma vedi, molti gridano, Cristo, Cristo, ma saranno in giudizio assai maimprope, a lui che tal non conobbe Cristo. E tai cristiani dannerà l'Etiope, quando si partiranno i due collegi, l'uno in eterno ricco e l'altro inope. Che potranno dirgli, persi ai vostri regi, come vedranno quel volume aperto, nel quale si scrivono tutti i suoi dispregi? Lì si vedrà tra l'opera ed Alberto quella che tosto muoverà la penna, perché il regno di Praga fia deserto. Lì si vedrà il duel che sovrasenna induce, falseggiando la moneta, quei che morrà di colpo di cotienna. Lì si vedrà la superba casseta che fa lo scotto e l'inghilese folle, sì che non può soffrire dentro a sua meta. Vedrassi la lussuria e il viver molle di quel di Spagna e di quel di Boheme che mai valor non corobbe né volle. Vedrassi al ciotto di Gerusalemme segnato con una E la sua bontate, quando il contrario segnerà un M. Vedrassi l'avarizia e la viltate di quel che guarda l'isola del fuoco, dove anch'isse finì la lunga etate. E a dare ad intendere quanto è poco la sua scrittura, fierle lettere mozze, che noteranno molto in parvo loco. E parranno a ciascun l'opere sozze, del barba e del fratel, che tanto egregia nazione e due corone han fatto bozze. E quel di Portogallo e di Norvegia, lì si conosceranno. E quel di Rasha, che mal ha visto il conio di Vinesia. O beata Ungheria, se non si lascia più malmenare. E beata Navarra, se s'armasse del mondo che la fascia. E crederde ciascun che già per Arra di questo Nicosia e Famagosta, per la loro bestia si lamenti e garra, che dal fianco dell'altre non si scosta.